E' importante, sono 999 amici, non riesco a arrivare a mili Elimina il cardo degli amici Sono sceso a 998 Posso dirla a Tizia, alla Vivi, alla Rosi, alla Giussi Crea un falso profilo su Faccialibri e con quello mi do l'amicizia Io sono Jennifer Lopez Ve lo scrivo in bacheca, quello che penso di lui Allora, provino MTV E ora un po' di intrattenimento, qualche fonema per voi I profici li avete, left and right Al posto della loro foto del profilo mettessero il loro culo Svariati miei amici hanno cambiato la loro foto nel profilo Spero per lui che nessuno veda mai questa roba E' veramente un idiota Che sfigato Non posso più fare provini Ma questo qui è un culo Porco maiale suino Io invece non la cambio la foto, va bene? Hanno fatto anche una fanpage su Faccialibri Ah, niente di speciale, un piccolo rinfresco Nudismo, una piscina di 200 metri quadri riscaldata Lenny Kravitz suona un paio di pezzi Magari si fa una cantata insieme Dai che si va alla festa di Edoardo Tanti auguri Edoardo Dai, tanti auguri Edoardo, è facile La tia è dove era prima Però mi stai annoiando, eh To, to, sfigati, to Rubagli l'uomo Ma con i numerini, dai So, co Non è possibile che ogni volta che sei di turno ad Alien Paradise Ci fregano il racconto Anch'io devo dormire ogni tanto Dai facciamo delle foto Decidi andare a vedere le nuove foto di Lisa su Faccialibri Belle foto Nuove foto della Lisa Deve far proprio caldissimo in quella casa Ma la vita organizzata Peggio Compagni delle medie Che tedio Furio si è tolto da Faccialibri Rimuovi dagli amici D'ora in poi su Faccialibri Noi non esistiamo più Mi diverto dentro Adesso sai cosa facciamo? Stiamo qui tutto il giorno su Faccialibri Falto e Furio che fine hanno fatto? Sìa L'isola è sicura Amici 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 un cazzo